abbi pietà di me o dio abbi pietà di me perché l'anima mia cerca rifugio in te e all'ombra delle tue ali io mi rifugio finché le calamità siano passate io griderò all'idio altissimo a dio che compie i suoi disegni su me egli manderà dal cielo a salvarmi mentre colui che anela a divorarmi moltraggia e dio manderà la sua grazia e la sua fedeltà l'anima mia è in mezzo a leoni di muro tra gente che vomita fiamme in mezzo ad uomini i cui denti sono lance e saette e la cui lingua è una spada acuta innalzati o dio al di sopra dei cieli risplenda su tutta la terra la tua gloria essi avevano teso una rete ai miei passi l'anima mia era accasciata avevano scavata una fossa dinanzi a me ma essi vi son caduti dentro il mio cuore ben disposto dio il mio cuore ben disposto io canterò e salmeggerò destati o gloria mia destatevi saltero eccetera io voglio risvegliare l'alba io ti celebrerò fra i popoli o signore a te salmeggerò fra le nazioni perché grande fino al cielo e la tua benignità e la risplenda su tutta la terra la tua gloria benedì che il signore la lettura della sua parola ai cuori nostri